Quinta corsa, premio Center Gross. Sono puledri di 2 anni, ben 10 al via dopo il ritiro del numero 11, 1 Big Band Arc ARC, Enrico Bellei, 2 Big John Piz, Maurizio Cheli, 3 Bugia d'Amore, Andrea Guzzinati, 4 Byron Di Poggio, Massimo Barbini, 5 Brigitte Trio, Marco Stefani, 6 Big Band dei Greppi, Antonio Greppi, in seconda fila 7 British Matley, Emanuele Migliori, 8 Bulla for Glory, Edoardo Baldi, 9 Bruno Ska, Giampaolo Minucci, 10 Belgique Best, Massimo Chiarini, ma intanto vediamo qualche problemino, forse qualche cavallo che non gira, ma ora tutto a posto, luci accese, si muove l'autostart. Due debutti, quelli di Brigitte Trio col numero 5, British Matley con il numero 7. Vediamo di galoppo Bugia d'Amore. Stacco della macchina, rompe anche Big John Piz, anche Belgique Numero Best. 2 Big John Quindi in Piz vantaggio è squalificato. Byron Di Poggio Numero 3 Bugia con d'Amore Big Ben dei squalificato. Greppi che si accoda secondo. Poi Numero a largo Bruno 8 Ska. Bulla for Glory Pioggia squalificato. di squalifiche, in terza posizione Big Band RC, 200 metri in 16,3 con in vantaggio Massimo Barbini col figlio di Cantaball, mentre ora Giampaolo Minucci con Bruno Ska decide di ripiegare in terza posizione lungo la corda, ma la manovra sì, riesce alla fine. Numero 10 400 Belgique in Best 31,9 squalificato. con in vantaggio Byron Di Poggio sul compagno, anzi su Big Ben dei Greppi. Poi vediamo Bruno Ska in terza posizione davanti a Big Band RC, 600 in 49 scarsi, 17 l'ultima frazione, ritmo decisamente blando da parte di Byron Di Poggio. Si è formata una fila indiana con i 6 superstiti. Il giro va via in 1.48, ancora 15.9 qui davanti alle tribune, nessuno fa la prima mossa, accenna ora Brigitte Trio a spostare, ma ancora in sesta posizione l'allieva di Marco Stefani. Intanto Byron Di Poggio arriva al chilometro in 1.23, 15,5 la curva, sempre Big Ben dei Greppi nella sua scia davanti al Sauro Bruno Ska. Poi vediamo Big Band Arc in quarta posizione, retta di là in 14,5, cambiato decisamente ritmo Byron Di Poggio, solo Big Ben dei Greppi riesce a tenergli la schiena, gli altri sono più indietro, sempre cappeggiati da Bruno Ska. Ultima curva passata dal figlio di Cantaball in 14,8 che ora deve difendersi da Big Ben dei Greppi. Ultimi 150 metri, Byron Di Poggio contro Big Ben dei Greppi che ci prova, ma Byron Di Poggio è ancora in vantaggio. L'ultimo guizzo dell'allievo di Antonio Greppi, ma si salva Byron Di Poggio, secondo posto per Big Band dei Greppi, mentre Big Band RC batte Bruno Ska per la terza posizione. 1.17.2 la media al chilometro, 29.6 l'ultimo quarto per la prima vittoria in carriera. Ricordiamo che era una maiden questa corsa per Byron Di Poggio, che finora aveva collezionato 7 piazzamenti su 8 uscite e oggi in percorso di testa è venuto a vincere la quota in chiusura da favorito di 1.93.